Un cedimento, un cedimento lieve nella struttura ariosa del giorno e il pericolo della felicità Si fa strada in ogni respiro, menacciando una felicità di tempesta che ha nel suo centro il tuo volto di creatura Santità della distanza, che mi rende martire dell'attesa e ferocia di ogni attimo che non è attimo di te Anche l'arcobaleno è una nevrosi, anche l'arcobaleno è di un colore solo Amore, parola che pronuncio nelle braci della vergogna Amore, amore rivela mia nudità sporca I miei sogni impastati nel fango Un labirinto di cristallo in cui perdersi è ancora più crudele E mi alzo in volo solo per precipitare con più forza Per strappare alle radici Amore, amore, auguro di cristallo in cui dire